come siete? Buongiorno, Francesco, che c'è da fare? Che dobbiamo fare? E oggi ci dedicheremo alla costruzione del ponte, perciò puffatevi subito al lavoro. Io vi raggiungerò fra pochi minuti, su, cominciate. Ho proprio bisogno di fare un riposino. Mi troverò un posticino tranquillo. Senti, Pirone, si può sapere dove stai puffando? Non voglio puffare storie. Puffa subito a lavorare. Va bene, grande puffo. Oh, questi puffi, che stress, sono sfinito. Ciao, forzuto, come va il lavoro? Oh, molto bene, grande puffo. Puoi passarmi una palla, per piacere? Eccola, tieni. Vorrei proprio sapere di chi è questa pala. È mia, grande puffo, perché? Yuhu, grande puffo. Guarda, l'ho scelto io il colore del ponte. Ti piace, grande puffo? Quando hai scelto il colore avevi gli occhi chiusi o aperti? Oh, molto spiritoso, grande puffo. Lo dico sempre che il grande puffo è un puffo davvero spiritoso. Anzi, spiritosissimo, che è meglio. I miei nervi non reggeranno se puffiamo avanti così. Oh, Pigrone, adesso basta! Vai nel bosco a tagliare la legna. Voglio tantissimi ceppi. E sbrigati, hai capito? Ma perché sono diventati così insopportabili questi puffaggi? Mi faranno diventare completamente puffo. Questo sarà il mio primo ceppo. Vattene via, moscaccia. Via, via, via. Va via, va via, hai capito? Va via! La mosca mi ha puffato! Che cosa mi sta succedendo? Mi sento male! Pigrone non è ancora ritornato, se l'è presa comoda. Scommetto che si è sdraiato all'ombra a puffarsi un sonnellino, grande puffo. Lascia perdere i commenti, Quattr'occhi, e va subito a cercarlo. Sì, vado, grande puffo. Pigrone, dove sei? Gna. Trovato Pigrone, laggiù è diventato tutto viola e dice solo gnap. Oh, le invento tutte per non lavorare. Ma fa così, gnap, gnap. È davvero terribile, Pigrone deve essere stato puffato da una mosca meme. Una mosca meme. Guardate, eccolo lì. Gnap, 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 gnap. Si dirige verso il villaggio, prendiamolo. Presto, da questa parte. Guarda quel puffo. Ce l'abbiamo fatta. Povero Pigrone, portatelo subito a casa sua. L'ultima volta che ho visto un caso del genere ero un giovanissimo puffo. Avevo 100 anni appena compiuti. Ahimè, e non riesco a ricordarmi qual era il rimedio. Gnap, gnap. Devo riuscire a puffare la formula giusta per aiutare Pigrone. Aio! Sono stato punto da un puffo viola. Tacci, puffa, ma allora è contagioso. Adesso, puffi, lasciatemi lavorare. Devo trovare un rimedio prima che sia troppo tardi. Ascoltatemi, puffi, credo di aver trovato un rimedio. Ma per provarlo dobbiamo riuscire a prendere un puffo viola. Sarà molto pericoloso, i puffi viola sono contagiosi. Ci sono dei puffi che ci offrono volontari? Io! Ora ci separiamo, ma ricordate di cercare sotto ogni cespuglio. Ho trovato un puffo viola! Aiuto!
sia morto e mi sento come se... Ehi, sono riuscita a puffare un puffo viola. Oh, quattro occhi, non sapevo che tu avessi tanto coraggio. Oh, ma puffetta, che ci vuole, è stato facile. Anzi, facilissimo, che è bello. Va bene, possiamo cominciare. Inventore, tienigli la coda. Ha cambiato il verso, ma è ancora tutto viola. Presto, slegatelo e puffatelo a letto. Povero puffo. Poveri noi, perderò anche l'appetito con questi problemi. Aio, lui mi ha morto. Ehi, ti avvicinare, no! Grande puffo! È un vero disastro. Devo trovare un altro rimedio. Puffi, spero che questa pomata guarirà i puffi viola. E anche questa volta ho bisogno di puffi volontari. No. Ah, così stanno le cose? Tu e tu sarete i puffi volontari. Ora puffatevi al lavoro! Sì, grande puffo! Avete fatto un buon lavoro, miei puffi. Adesso mettiamo la pomata. Miei puffi, purtroppo nessun rimedio ha funzionato e ci puffiamo nei guai. Sono stati contagiati 15 puffi. Cioè, 16 puffi. Cioè, 17 puffi devono essere guariti, altrimenti ci estingueremo. La nostra ultima speranza è di catturare la terribile mosca Memè. Forse ci aiuterà a scoprire un antidoto. Andate, miei puffi, buona fortuna! No, no, è stato puffato un altro. Bravo, vanitosa, abbiamo preso la mosca Memè! Ah, l'ho trovata! Oh, l'ho presa! Oi, aiuto! Lasciami! Ho puffato proprio tutto, ma non ha funzionato niente. Le darò da mangiare un fiore di tuberosa e andrò a riposarmi. Eureka, è diventata azzurra! Ecco il rimedio, polline di tuberosa! Presto, Puffi, andate a raccogliere tutti i fiori di tuberosa che riuscirete a trovare! Andiamo! Andiamo! Molto bene, Puffi, questo è il polline giusto. Quando ve ne servirà dell'altro, lo troverete qui? Grande Puffi! Grande puffo, arrivano i puffi viola! Pronti con i soffietti? Tirate! Fuoco! Sì! Ma che è successo? Attento, pigrone! Non scoraggiatevi, miei puffi! Piove, gnap, gnap! Continuate a combattere, miei puffi! Puffi? Ma dove siete? Accidenti, sono l'unico puffo blu rimasto e ho finito il polline. Devo andarlo a prendere in laboratorio. Oh, dai! Oh,
No, tutto è perduto. La razza dei puffi si estinguerà per sempre. Gla, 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 gla. Gla, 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 gla. Sono felice di rivedervi blu come prima. Anche se non siete perfetti, non mi lamenterò mai più di voi. Vi voglio bene esattamente come siete, ve lo giuro. Anche noi ti vogliamo bene esattamente come sei. Devo ammettere che in fondo il grande Puffo ha mantenuto la sua parola. Non si è affatto lamentato. Una siccità così grave non ci era capitata da buffissimo tempo. Il caldo mi ha fatto appassire il cervello, oltre che i cavoli. Comunque, peggio di così non può andare. Oh, che giornata! Mi squaglio come un gelato. Anch'io, fa persino troppo caldo per dormire. Fa quasi troppo caldo per mangiare. So cosa può fare per rinfrescarmi. Preparerò una bella brocca grande di spremuta di puffragole, ma non lo dirò a nessuno, la pufferò tutta io. Oh no, non ci sono più le puffragole. Non posso fare la spremuta di puffragole. Se questa formula funziona, riusciremo a trasformare le nuvole piccole in nuvole grandissime e finalmente avremo tanta pioggia. Buono! Aspetta! No, fermati! Se riuscissi soltanto ad arrivare alla bottiglia di radici di mandragola, potrei... Beh, almeno so che la mia polvere di gigantismo funziona. Adesso vado a puffarla sulle nuvole. Quella polvere di gigantismo pufferebbe delle enormi puffragole in un batter d'occhio. Ne preparerò solo un pochino, sarà più che sufficiente. Oh, forzuto! È così gentile da parte tua puffare fuori dal mio giardino questi sassi pesanti, specialmente con questo caldo. Puffato! Oh, ma sei veramente forte! Se avessi cercato di puffarlo io avrei avuto un collasso. Ciao! Molto presto pufferò una quantità enorme di spremuta di puffragole e sarà tutta per me. Adesso dovrò puffarne dell'altra. Ehi, ma che cosa è puffato? Forse è colpa del caldo e tutto questo è soltanto un sogno. No, non è affatto un sogno, no! Grande, grande Puffo! Come l'ho puffata la prima volta? Della polvere di dente di leone, poi una spruzzatina di sudore di rospo. Grande Puffo, dove sei? Sta puffando qualcuno! Grande Puffo, sono io, Forzuto! Vieni fuori, ti prego! Forzuto, non c'è bisogno di puffare tutto questo chiasso! Mostro! Ti prego, quattro occhi, aiutami a trovare subito il Grande Puffo! Ha bisogno del suo aiuto! Stavo riposando tranquillamente ai piedi della collina delle puffragole quando... Hai detto la collina delle puffragole? Già, improvvisamente mi puffa addosso una stranissima cosa. Una cosa come una polvere? Sì! Oh no! E devo dirlo subito al grande Puffo, perché soltanto lui saprà che cosa puffare per farmi tornare normale. Ah, ma non c'è nessun bisogno di dirlo al grande Puffo. Voglio dire, guardati un po' intorno, Forzuto.
Ora puoi puffare cose che nessun altro puffo è in grado di fare, vero, Puffy? Sì, oh, sì, certo. Sì, perché vedi, tu sei il puffo più forte di tutto il mondo. Ehi, è la verità, però. Scommetto che riesco a puffare tutti i sassi del giardino di Puffetta in un attimo, guardate un po'. No, forzuto, ti prego, non rovinare il mio giardino. Ah, non devi preoccuparti di niente, Puffetta, non è affatto un problema quando sei un puffo grande come me. Quattro occhi, tu sai come è cominciato tutto questo, per caso? Beh, è davvero misterioso, mi pare, no? Ecco fatto, Puffetta, sei contenta adesso? Oh, quella è casa mia, attento! Oh, non mi rendo ancora conto di quanto sono forte! Sarà meglio andare subito dal grande puffo! No, il grande puffo è andato a puffare degli affari importantissimi e non dobbiamo puffarlo con i nostri piccoli problemi, no? E questo ti sembra un piccolo problema? E adesso pufferò una cosa che ho sempre desiderato puffare. Sistemerò quel cattivone di Gargamella. Oh no! Oh no! Vieni qua, Fortunato! Fortunato, aspetta! Ti prego, non fare così, Fortunato! Gargamella è pericoloso! Non lo è più! Finalmente pufferà pane per i suoi denti! Non dovete preoccuparvi di niente, Puffy! Io so esattamente quello che sta puffando! Ora basta! Bisogna muoversi! Vado a prendere il grande puffo! Sì, andiamo! È tutta colpa mia! Ho creato un mostro! Come detesto questo tempo! Assolato, limpido, allegro! Sono le tipiche giornate in cui quei puffi infami si divertono tanto! Se riuscissi a mettere le mani su uno solo di quei puffi, gli farei sparire il sorriso da quella faccia blu! Lasciami, stupida gatta! Quante volte ti devo dire di non interrompermi quando mi sto compiangendo! Che cos'è? Ma che cosa vedo? Dei conti, Gargamella! Ascolta, Puffo, tu sarai molto più grande degli altri, ma io sono molto più grande di te. E che comporta? Ti ho preso lo stesso! Che scemo! Chi ti credi di essere, puffaccio impudente? Non sprecare fiato, Gargamella! Le lacrime non ti aiuteranno! Ho intenzione di riportarti a Pufflandia come mio prigioniero! Questo lo dici tu, eh? Al tuo villaggio? Mi hai sentito benissimo! Ora avanti, cammina! Oh, sì, mi hai preso, ti prego di non farmi male. Ma che succede? Oh, speriamo che non mi metta in quel sacco grande attaccato al chiodo. Adesso li ho presi tutti e due. Oh, sì, è proprio vero. No, lasciami andare, vai, Erba, non agitarti tanto, ci sta portando dritto al villaggio. Al villaggio? La catapulta è pronta, grande puffo. D'accordo, inventore. Adesso proviamo a colpire quelle nuvole. Dovremmo riuscire a provocare la pioggia. Grande puffo! Grande puffo! Corri, grande puffo! Puffina, cos'è successo? Forzuto è diventato enorme! È un gigante! Un gigante? Sì, e adesso è andato da Gargamella per farlo prigioniero! Qualcuno si è messo a puffare la mia formula di gigantismo. Presto, corriamo al villaggio! No, sono un puffo proprio sfortunato. È una faccenda terribile ed è tutta colpa mia. Sì, è tutta colpa tua. Sì, purtroppo. Ah, sì. Avrei dovuto capirlo. Il grande puffo non sarà affatto contento. Vedrai quello che... Puffi, tutti i vostri problemi sono finiti. Ho catturato Gargamella e Birba. Oh! Hai catturato Gargamella e Birba? Ma è pericoloso! Avete nulla da temere, ho catturato questi due da solo, con le mie mani, e non ci daranno più fastidio. Lo dici tu? Ah, il solito prepotente, ti pufferò una lezione che non pufferà. Oh, aiuto, non è giusto, fammi uscire! Adesso prenderemo tutti gli altri, Birba! Sì. Uno, aiuto! Oh, grande puffo! Grande puffo, cosa possiamo fare? Questa polvere è la causa dei nostri problemi, ma forse li può anche risolvere. Miei puffi, dobbiamo lavorare in fretta. Ecco quello che dovete puffare. Che emozione! Finalmente vi avrò tutti quanti! Yeah!
vedi che si prendono gioco di te? Come mai non riesci a prendere quei cervelli di gallina? Sono stanca, sono stanca. Maledetti, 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 maledetti. Bimbo, eccoci qui. Mia! Siete pronti, Puffi? Via! Birba, stupida gatta, ti sei fatta ingannare come una principiante. Sei un fallimento, una miserabile e inutile palla di peli. La tua inettitudine sarà punita, Birba. Per questa ragione ho deciso di tenere per me tutti i puffi che abbiamo preso. Birba, ma che cosa ti è successo? Adesso ti punirò. Birba, lo sai che stavo solo scherzando. Figurati se non ti regalo un papagaio di puffi. Anzi, tantissimi puffi. Tantissimi? Devo darteli proprio tutti. Sì! No. Non dicevo sul serio, Birba. Ti ho detto che stavo solo scherzando. Vedi, sto ridendo. Sto ridendo. Tra poco potrei mettermi a piangere. Piangi! Partuto, ti pufferò con la radice di mandragola e tornerai alle tue dimensioni normali. Grazie, grande Puffo. All'inizio era divertente essere tanto grande, ma ci si sente soli quando si è troppo in alto. Per quanto riguarda Birba, l'effetto della formula finirà dopo un po' di tempo, ma non prima di aver fatto scappare Gargamella tanto lontano che non tornerà mai più al villaggio. E adesso è arrivato il momento di rimettere tutto in ordine. Vieni qua, Quattr'occhi! Eccomi qua, grande Puffo. Sì, signore, agli ordini, grande Puffo. Senti, grande Puffo, dato che sei terribilmente geniale, non potresti puffare una pozione per le pulizie che le puffi al posto mio? Vorresti puffare un'altra pozione? Oh, no! Io odio le pozioni! Come ti permetti, Quattr'occhi? Stavo solo scherzando! Aiuto, aiuto! Povero Quattr'occhi, prima di puffare le pulizie deve farsi perdonare! Sì, Puffina. Questa volta Quattr'occhi ha puffato degli errori marchiani. Aiuto! Aiuto! Vediamo. Oh, puffi operosi che nell'aria mattutina si puffano gioiosi di... Poeta, hai visto quello che hai fatto? Oh, scusami tanto, forzuto, ma questo mi ispira ancora. Ode ad una striscia. È un'opera d'arte. La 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 la. Tottolone! Salve, pittore! Tottolone, che stai succedendo? Mi dispiace, forzuto! Oh, Tontolone, ma è possibile che devi puffare sempre danni? Imbecille, hai rovinato il mio capolavoro! Oh, e chi è un imbecille? Oh. Tu sei un imbecille! Oh. Vai a puffare il tuo capolavoro da un'altra parte, pittore! Tutto questo è colpa tua! Questo disastro sarebbe colpa mia? Allora non resterò qui un minuto di più! La pennellessa è davvero puffantessa! Puffate al lavoro, puffi! Non riesco a lavorare quando mi sento ispirato. Senti, grande Puffo, come faccio a scrivere le mie poesie se gli altri puffi mi sgridano continuamente? E io come faccio a dipingere i miei capolavori? Ogni attività richiede un'ora e un luogo ideali, miei piccoli puffi artisti. Allora, lavorate sodo questa mattina e oggi pomeriggio organizzeremo una mostra d'arte per esporre i vostri quadri e poesie. Oh! Evviva, grazie, grande Puffo! Grazie, grande Puffo! La mela è un frutto puffante, tutto rosso e tondeggiante. Il vernoccolo si manifesta se ti cade sulla testa. Ed è meglio mangiarla fresca perché puffata marcia la si detesta. E la mela si può anche offrire ad un re per il pranzo, per la cena o anche per il tè. E per finire, se per caso si mangia un verme schifoso, farà allo stomaco un effetto mostruoso. Incolti, non apprezzate per niente il mio talento. Poeta!
trovato molto interessante. A me non sembra molto puffante. Ma che cos'è? Io non ci capisco niente. Oh, questa mi piace moltissimo. Ma chi è, pittore? E mi chiedi chi è? Ma sei tu, no? La Gioconda Puffetta. Io? No, non può essere il ritratto di Puffetta. Non sorride così. Io odio chi sorride così. Allora, la volete smettere di guardarla in quel modo, incompetenti? Oh, incompetenti? Oh. Allora dimmi, quattro occhi, che ne pensi del mio capolavoro? I pantaloni blu sono decisamente sbagliati. Il grande puffo dice sempre che i puffi non puffano mai i pantaloni blu e quello che dice il grande puffo è sempre giusto, no? Sono sbagliati i pantaloni blu? Ti faccio vedere io adesso i pantaloni blu! No. Devo imparare a stare zitto, che è meglio. Io odio che è meglio. Oh, nessuno ci capisce, poeta. Hai ragione, purtroppo. Vorrei essere come il cigno e farmi puffare dalle onde. Già, lui ha la fortuna di essere libero. Libero di puffare per lidi lontani. Senza nessuno che gli dia fastidio. Pittore, ecco la soluzione. Fuggiremo insieme verso un paese lontano. Oh, sì, dove potremo creare i nostri capolavori. E delle belle poesie. C'è un unico problema, però. Come ci arriviamo? Possiamo prendere una delle nostre barche? Ah, sì. Vado a preparare i bagagli. Ed io scriverò un biglietto per il grande Puffo. Lo intitolerò Addio per sempre, Puffi. Oh, acque soavi e puffanti che scorrono veloci. Fate sparire dal cuor mio dolori atroci. Attento a come manovri quel timone, pittore. Ma io non ci penso neanche di stare al timone. Non vedi che sto creando un capolavoro? Pensaci tu. Mettermi io al timone? Ma io sto componendo odio a un fiume. E io lo sto dipingendo, il fiume. E tutto il mondo sa che un'immagine vale più di mille parole. Ah, sì? E io ti faccio vedere che riesco a descrivere il tuo quadro con una parola. Bruttissimo. Sei una testa di tacchino. Ah, sì? Sì. Questo lo dici tu. E non hai nessun senso artistico. Sei un totale cretino. Che dolori atroci alle ossa. Ci deve essere una tempesta in arrivo. Grande Puffo! Grande Puffo! Grande Puffo! Inventore ha trovato questo biglietto di poeta e di pittore e mi ha abbandonato Pufflandia. Acci Puffa, Puffina, sono diretti verso l'isola della tempesta. E con una tempesta in arrivo forse non ci arriveranno mai. Andiamo, Puffina, dobbiamo cercare di fermarli. Il pittore si trovano in grave pericolo. Ho bisogno di volontari che mi aiutino a salvarli. Vuoi contare su di me, grande Puffo? A me piacciono il poeta e il pittore, anche se sono un po' bizzarri. Vengo anch'io. Ah, avverremo anche noi, vero, Quattrocchi? Ma dov'è che andiamo, Quattrocchi? Io verrò senz'altro, grande Puffo. E per quanto dovrai passare prima dal parrucchiere? Sono pronta a partire. Io odio partire. Molto bene. E adesso non c'è un momento da perdere. Puffiamoci. Remate più veloci, Puffi. Più veloci. Dobbiamo trovarli prima che arrivi la tempesta. Forza! Bello trovarmi sulle onde del lago blu, lontano da quei puffi che detesto sempre più. Spero di pescare un bel pescione tosto, che sarà squisitissimo arrosto. Eccoci qua, pittore, il grande lago dei puffi. Allora è arrivato il momento di alzare la vela. Mi sembra un'idea davvero puffante. Ma come si fa? Io non lo so, pensavo che lo sapessi tu. Vuoi fare attenzione, poeta? Fare attenzione, Marco? Oh! Ehi, devi fare più attenzione a quello che fai, poeta. Sta attento tu. E poi sai che ti dico? Sei tu invece che devi cercare di fare attenzione a quello che fai. Mi hai quasi buttato in acqua poco fa. Devo dirti che mi irriti profondamente. Odio, re
mare. Eccoli! Ci stanno buffando verso la tempesta! Remate più forte, Puffy! Non hanno alcuna possibilità di buffarcela senza di noi! Sono due ore che pesco e non ho abboccato ancora niente! Io mi rifiuto di tornare a casa fino a quando non avrò preso almeno un pesce! E mai di mare! Oh, un pesce! Un pesce abboccato! Ci siamo, Birba! È un pesce davvero enorme! Ma perché mi doveva capitare un pesce così? Così enorme! Oh, aiuto! Aiuto! Non trovi stupendo il contatto con la natura nuda e cruda, pittore? Oh, ma che stupendo il contatto con la natura nuda e cruda! Secondo me è assolutamente insopportabile! No, pittore. Senti questa ispirazione divina. Ah, grande lago puffo! Così profondo, azzurroso e puffoso! Ah, ci puffa! Oh! Oh, è la fine! Aiuto! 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 Poveri no! Oh, oh no! È tutta colpa tua se ci troviamo in questo pasticcio. Ma guarda il lato positivo, pittore. Siamo arrivati. Eh? E non c'è un puffo in vista. Ah, sì, questa sì che è una notizia meravigliosa. Su, su, andiamo a dare un'occhiata in giro. Continuate a puffare, siamo quasi arrivati. Ho paura che il poeta e il pittore non pufferanno mai vivi da questa tempesta. Sarà un miracolo se ce la faremo noi, forzuto. Aiuto! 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 Ehi, laggiù! Che cos'era? Sembrava tanto la voce di Ga... No, impossibile. Attenzione, Puffy! Ehi, siamo sull'isola! Ce l'abbiamo fatta! Bene, che meraviglia, Puffy! Qui perlomeno ci troviamo al sicuro! Ah, cado! Pista! Ah. Stai più attento dove cadi, Totolone, che è meglio. Scusa, quattro occhi. Forse anche il poeta e il pittore sono approdati qui. Me lo auguro di cuore. Fermati, dannato pesce! Birba, fallo fermare immediatamente! Ma che gli dico? Che gli faccio? Fermati, pesce! Fermati subito, miserabile pesce! Ah, ciao, pesciolino carino, delizioso. Birba, stupida gatta, mi hai fatto scappare il mio pescione. E che dovevo fare? Birba mi ha detto così. Lunda. Che dici? Ma qual è il problema adesso? Almeno ci troviamo sulla terra. Il temporale! Aspettami, stupida gatta! Oh, grande pompo, riusciremo mai a trovare il pittore e il poeta? L'isola della tempesta è molto grande, Puffina, ma sono sicuro che domani li troveremo. Prendilo, Birba! Lo mangeremo a colazione! Non fartelo scappare! Maledizione! Vuol dire che dovremo saltare la colazione! Come saltare la colazione? Non mi sta bene!
Non posso... Puffy, in piedi, in piedi! Dobbiamo trovare il poeta e il pittore oggi! Io odio in piedi, in piedi! Oh. Guarda, Birba! Cos'è? Sembra un giocattolo, non ho mai visto una barca così piccola! Deve essere una barca dei Puffy, hai capito? Ci sono dei Puffy sull'isola! Ci sono dei Puffy! Così non potranno più sfuggirmi! Poeta! Pittore! Oh, quanto gradirei frittelle con marmellata e una doppia porzione di fragole, more e budino alla cioccolata. È inutile cercare di lavorare, ho tanta fame che solo il cibo riesce a ispirarmi. Oh sì, è un vero guaio, anche io riesco a pensare soltanto a mangiare. Sai, ho quasi nostalgia del villaggio e degli altri Puffy. Davvero? Comunque si sta meglio qui. Oh, sì, sì. Ma in ogni modo mi piacerebbe sapere quello che stanno facendo ora. Probabilmente fanno le pulizie, come al solito. O magari lavano i piatti della prima colazione. Sì, sì, hai ragione. E stanno già facendo i preparativi per il pranzo. Oh, che langurino. Gargamella! Presto, Puffy! Nascondiamoci in quel crepaccio! Birba! Torna subito qui! Dobbiamo trovare quei Puffy! Birba, hai sentito? Ma sono qui! Muoviti! Sei davvero un animale incompetente. Io ti ho detto di andare a caccia di Puffy e tu invece vai a zonzo. Ma se te li ho trovati, ma che dici? Ispirazione, perché ti nascondi? Ho puffato un'idea. Ode a un uovo all'occhio di bue. No, poeta, non puoi farlo. Sto già dipingendo io un uovo all'occhio di bue. Ma che ti puffa in mente? E in ogni caso ci ho pensato io per primo. Tu puoi puffare un uovo in camicia. Assolutamente no. L'uovo in camicia mi fa venire il voltastomaco. Beh, a me puffano il voltastomaco i tuoi quadri. Ah, tu osi dire questo? Certo, e se vuoi lo ripeto. E io ti puffo la faccia. Provaci, e io ti puffo le gambe. Mi sembra di puffare delle voci conosciute. Sono i nostri due artisti. Tu sei una testa di carciofo. E tu sei un... Poeta, pittore, smettetela subito di puffare voi due. Grande Puffo! Sei stata bravissima, Birba. Hai visto? Adesso dobbiamo solo seguirli. Solo seguirli? Sì, seguiamo. Ma grande Puffo, cerca di capire, non posso ritornare al villaggio prima di aver puffato la mia grande poesia. E neanche io ho ancora puffato il mio capolavoro. È Birba! Dove c'è Birba c'è sicuramente Gargamella! Non farli scappare, Birba, se no ti riduco una palla di pelliccia! Oh, ho dimenticato di prendere i miei capolavori! E io le mie poesie! Ehi, qualcuno ha puffato la nostra barca! È stato Gargamella! Mi hai chiamato, grande Puffo? Eh? Guarda, Birba, stiamo per fare una retata di Puffy! Io voglio questo! Io non ho paura di te, Gargamella! Ah, il mio ditone! Ai, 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 falli! Ah, ai, ai, me la pagherete! Me la pagherete! Che squisitezza, Birba! Molto presto ci faremo una scorpacciata di Puffy! Una scorpacciata! Andiamo in fiamme! Io e te dobbiamo salvarli! Oh, sì, certo! Ma come? Non ho idea, ma dobbiamo inventare qualcosa rapidamente! Andiamo!
Fra poco finirete in pentola, puffacci piagnucolosi. È quasi ora di cena. Avete qualcosa da dire per caso? Sì, signor Gargamella. Io ho qualcosa da dire. Un altro bocconcino? Bene, bene, parla pure, Puffo. E quando avrai finito ti metterò nella pentola insieme agli altri. Pietà per Gargamella, lo stregone. Non metterà più puffi nel pancione. Ha voluto mangiarli tutti a cena e diverrà magro come una sirena. Ha voluto rimpinzarsi, Gargamella, ed ora resterà sempre a digiuno. Potrà leccare solo la padella perché di puffi non ce n'è più uno. Oh, è una tragedia, è una tragedia, è una tragedia! È una tragedia! Miau, una tragedia! Oh, che poesia commovente! E tu puoi andare, puffo poeta. Deve rimanere al mondo almeno un puffo da tormentare. Altrimenti che vita è senza un puffo? Quella poesia era una puffentica opera d'arte. Ah sì, è vero. Un vero capolavoro, puffo poeta, davvero. Oh, grazie, grazie mille. Ma abbiamo sempre un altro grande problema, grande puffo. Come faremo a lasciare l'isola? Questo è un vero problema. Birba, i puffi sono fuggiti. Presto, inseguiamoli. Presto, puffi, scappiamo. I puffi, Birba, inseguiamoli. Quel tronco d'albero, puffatelo in acqua, subito. Di qua, Birba. Eccoli lì, eccoli, Birba, prendili! Li prendo! Gargamella! Ah? Siamo qui! Eccoli, prendili, Birba, prendili tutti e due! Sì! Forza, Puffi, presto, presto! Sono entrati in quella grotta, Birba! Questa pittura murale è il tuo grande capolavoro! Aspettaci, grande puffo! Aspetta! Non ne posso più! Detesto i puffi! Puffi vi prenderò! Salta sulla barca, Birba! Non andranno lontano! Grande puffo, si stanno avvicinando! Non devi preoccuparti, puffina! Aiuto! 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 Andiamo a fondo! Andiamo! Lasciami, imbecille! Non vedo niente! Giuro che mi vendicherò prima o poi, costi quel che costi! Oh, ma come hai fatto a mandarli a fondo, grande puffo? Hai puffato uno dei tuoi numeri di magia? No, niente magia, Quattr'occhi. Ho semplicemente tolto il tappo di scarico della barca. Ah, allora Ode ha un tappo di scarico. Personalmente piace più il picnic. Oh, prendilo, dai! Questo gioco comincia a piacermi sempre di più. Oh, vado io! Eccola! Ho ritrovato la nostra palla! Ma no, questa è una sfera di cristallo! Guarda che colori puffanti! È così bella che la mangerei! La portiamo con noi al villaggio? Ottima idea! È quasi ora di cena! Andiamo! Sono caduti in trappola! Ascoltate, orchi! Presto regneremo sulla terra così come adesso regniamo sottoterra. Ma non possiamo affrontare la luce del giorno senza gli scudi contro il sole. Non sono pronti. Siamo pochi, lavoriamo agli scudi e dobbiamo sorvegliare il fuoco. Non dovete preoccuparvi, molto presto avremo schiavetti blu che potranno darci una mano nel lavoro. Ah!
Oh, grande Puffo, non mi sento affatto bene. Dimmi, è troppo tardi ormai? No, Golosone, il tuo stomaco è troppo pieno. Devono essere tutte quelle noci che ho mangiato. O magari le puffragole, o anche i funghi prataioli. Oppure le cipolle selvatiche, o sono stati semi di girasoli. Oppure basta, sono stati... Basta, fai venire anche a noi il mal di stomaco. Io odio il mal di stomaco. Sta a letto e riposati, io vado a puffarti una bella medicina. Grazie, grande Puffo. Oh, giuro che non mangerò mai più. Oh, forse mai più è un'esagerazione. Senti, Golosone, ti lascerò il globo di cristallo, così ti sentirai più allegro. Oh? Grazie mille, inventore. Ma quello sono io. Insieme a tutte le cornie che ho sempre sognato di mangiare. Mi sembra di mangiarle. Benvenuto, schiavo. Schiavo? Aspetta, chi sei? Che intenzioni hai? Ehi, Golosone, ho un regalo per te che ti solleverà subito il morale. Sono io, Golosone. Dove sei andato? Rispondi, Golosone. Per 100 puffi, che cosa vedo? È come uno specchio. Oh, molto meglio di uno specchio. Oh, vanitoso! Golosone, che cosa ci fai qui? Ora che ci penso, che cosa ci faccio io qui? No! Parlate di meno e lavorate di più! Sì, signore! Sì, signore! Questo brodo sarà meglio della medicina per Golosone. Ma è molto strano, non si vede nemmeno un puffo in giro. Dov'è il puffo contadino? Sciò! Avevo detto a Forzuto di tagliare quella legna. Assalau! E Puffino non ha finito di imbiancare la sua casa. Ma dove sono andati i Puffi? Oh, Puffi! Eccomi circondata dai fiori! È il giardino dei miei sogni! Oh, ma quello sono io! E sono forte come ho sempre puffato di essere! Guardate quell'orticello! È come l'ho sempre sognato! Lo voglio toccare! Non appena toccheranno il globo di cristallo, diventeremo i padroni di tutti quegli sciocchi ignoranti blu. Ehi, Puffi, fatemi vedere! Che fate? Golosone ha bisogno di aria! Ma dov'è andato Golosone? E che ci fa questo globo di cristallo qui? L'ho trovato io nella foresta, grande Puffo, non è puffante? Sai, ci si può vedere i tuoi sogni più belli. Ah, i sogni sono molto importanti, su questo non c'è dubbio. Ma se non si lavora sodo, è molto difficile che si avverino. Ora, Puffi, tornate subito alle... Ma quello sono io. Ah, sono proprio nato per fare il direttore d'orchestra. Così va benissimo, Puffi. Adesso toccate il globo di cristallo. Puffatemi un po' di posto. Voglio puffare anch'io. Che cosa è successo? Maledizione, i Puffi hanno rotto il globo di cristallo. Meno male, si è rotto. Così ora non potranno intrappolare altri Puffi. No, certo che lo possiamo fare. Ecco, prendi un altro globo di cristallo e mettilo fuori. Ai Puffi è piaciuto quello che hanno visto. Avranno voglia di sognare ancora. Sogno! Che paura! Ai! Tornate subito al lavoro, schiavi! Va bene, Puffi, abbiamo finito di sognare ad occhi aperti. Ora trovate Golosone e Vanitoso e rimettiamoci al lavoro. Tu, inventore, aspetta. Senti una cosa, credi di riuscire a trovare un'altra di quelle sfere di cristallo? Francamente, grande Puffo, non lo so, ma potrei provare a cercare. Ottima idea, ottima, fa pure. Sono proprio ansioso di vedere come vanno a finire i miei sogni. Dovrebbe essere proprio qui. Acci, Puffa, oggi sono davvero fortunato. Ehi, che cos'è questo rumore? Ecco dove siete! L'inventore! Che fate qui sotto? Quella magica sfera di cristallo che hai trovato ci ha trasportati qui dentro! Ci sono degli orchi cattivi e crudeli che ci fanno lavorare giorno e notte come schiavi! E vai a chiedere aiuto! Non andrai da nessuna parte! Mi corretto, andrai a lavorare! Lasciami! Vado a cercare aiuto! Corri, inventore! Prendetelo, non lasciatelo fuggire! La luce del sole! Torniamo subito indietro!
Imbecilli, è fuggito. Ora andrà ad avvertire gli altri. Cosa possiamo fare, Krang? Non ci resta che fare una cosa sola ora. Seguitemi. Grande Buffo! Grande Buffo! Bravo, inventore, ne hai trovato un altro, oh, eh? Oh no, Grande Buffo, non farlo! Ma tu potrai usarlo non appena avrò finito io. Stai attento, è una trappola! Sì, certo, una trappola. Golosone e vanitoso sono stati fatti prigionieri dagli orchi per colpa di questo globo. Raccontami bene questa storia, voglio sapere tutto. Forzuto, ti ho portato dell'altro... Forzuto, non possiamo fermarci adesso. Il grande puffo dice sempre che non bisogna rimandare a domani quello che si può puffare oggi. E sì, perché è meglio. Benissimo. Continua a scavare. Fra non molto tutti i puffi saranno nostri prigionieri. La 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 la. Ah! Per 100 puffi, che succede? Credo di aver preso troppo sole oggi. Che strano! Il Gran Turco ha deciso di crescere sottoterra! E sono corso qui al villaggio. Musicista, suona subito l'allarme! Ma dove sono andati tutti i puffi? Io odio i puffi! Sono spariti! Non è possibile! Mi stai facendo uno scherzo! Oh! Sono stati gli orchi! Io odio gli orchi! Lasciatemi! Pirate! La luce! Ah, così gli orchi non sopportano la luce del giorno. Ma sopportano bene i puffi! Grande puffo, arrivano dal pavimento, che cosa facciamo? Un momento, credo di avere un'idea. Se la sfera di cristallo riesce a mandare i puffi sottoterra, dovrebbe riuscire a mandarci anche i raggi del sole. No! Siete davvero malvagi, ma non crediate di farla franca! Avete ancora due amichetti là sopra e sono loro che non la faranno franca. Krang, il grande globo! C'è qualcosa che non va! È la luce del sole! Andiamo, mi pare che abbia funzionato. Bloccate subito tutte le uscite! I puffi non devono avere via di scampo! Sì, Krang! La luce! La luce! Siamo quasi arrivati, grande puffo! Appena girato quest'angolo! Su! Non riesco a vedere niente, sei un orco o un puffo? Io sono un orco. Allora va bene, passa. È il grande puffo! Prendo in prestito il tuo martello. Quel rumore, che cos'è? E la luce orrenda se n'è andata. Ah, e se ne sono andati anche i nostri schiavi! No, sono ancora qui, eccoli! Correte, correte! Aiuto, ci hanno presi un'altra volta! Puntate i piedi! Tirate, orchi, tirate! Sono nostri, finalmente! No, il grande globo! È diventato inutile da quando i puffi hanno scoperto il nostro segreto. Scavate! Dobbiamo ritirarci più in profondità. Noi non potremo mai più avvicinarci tanto alla superficie. Non si finisce più di scavare. E non c'è neanche uno schiavo che ci dia una mano. Parlate di meno e lavorate di più. È pur sempre uno specchio, però. Ma non ci si vedono più i nostri sogni. Ho inventato un nuovo gioco. Sei pronto, Forzuto? Quando vuoi tu, Puffetta. Strike! Ehi, fammi giocare anche a me. No, ora tocca a me. Oh, grande Puffo. Vuoi giocare anche tu? No, adesso ho troppo lavoro da puffare. Giocheremo tutti insieme dopo che avremo finito di lavorare. Adesso andate, Puffi. Va bene, grande puffo. Sentiamo. Vai!
Ebbene, Puffy, io dico che ogni cosa va fatta a suo tempo. Adesso è tempo di giocare. Tontolone! Tontolone, cosa? Ma che fate lì seduti? Perché non lavorate? Il nuovo sentiere del giardino è molto puffante, inventore. Già, tutti i puffi stanno puffando un ottimo lavoro, grande puffo. Ai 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 ai, tontolone! Cioè, ecco, io volevo dire quasi tutti i puffi. Tontolone, prova a rifarlo e vedrai. Yup, d'accordo, forzuto, come vuoi. Tontolone, ci servono altri sassi. Perché non vai tu a raccoglierli? Ci pensiamo noi a questo lavoro. Yup, va bene, grande puffo. Tornerò subito con tantissimi sassi. Yup, non vedo sassi qui, non vedo sassi lì e non vedo neanche sassi là. E anche qui ci sono dei sassi. Yup, qui ci sono tanti sassi. Luccicano un po', ma dovrebbero andare bene lo stesso. Oh, che umiliazione, Birba! È tutto il giorno che andiamo a caccia di puffi e non ne abbiamo catturato neanche uno. Purtroppo anche stasera dovremo mangiare la minestra di cavoli. Cavoli, che schifo! Darei qualunque cosa per avere un colpetto di fortuna. Che cos'è? Birba, è un diamante, e con un altro, e là un altro, e un altro ancora. Oh, mi pare evidente che qualcuno li ha persi. Questo vuol dire che ce ne sono ancora tantissimi. Vieni, Birba, cerca anche tu, è una giornata fortunata. Che ci mangiamo, i diamanti? Ehi, Buffy, guardate, vi ho portato i sassi. Ma che sassi sono quelli? Luccicano molto. Che sassi sono? Ma vanno bene, un sasso è sempre un sasso, no? No! Lo puffo io! Si è ridotto in polvere! Oh, tontolone! Questi sassi non puffano a niente! Già, ripuffali dove li hai trovati e portaci dei sassi buoni! Acci, puffa! Non me ne va bene una! Maledizione! Non abbiamo più trovato neanche un diamante, Birba! Lo so, ma chi me ne importa dei diamanti? Un puffo! Birba, aiutami a cercare per terra! I diamanti non cadono certo dalle nuvole! Un puffo! Sono loro che hanno i diamanti! L'ho preso! Aiuto! Grande puffo, aiuto! Ascolta! Aiuto, grande puffo! Per mille puffi, Tontolone si trova nei guai. Presto, corriamo alla foresta! Guarda, piccolo puffo, hai rovesciato il tuo bel tesoro. Ma quale tesoro? Stavo soltanto buttando via dei sassi inutili. Dei sassi? Dimmi una cosa, puffo, ce ne sono ancora di questi sassi inutili in giro? Certo, ce ne sono tantissimi da quella parte. Al vostro villaggio, vero? No, al villaggio non ce ne sono, no. Non raccontarmi bugie, piccolo mostriciatto. Gargamella, lascia subito libero Tontolone. Degli altri puffi, Birba, prendili! Subito! Puffi, siete miei! Siete pronti, puffi? Fuoco! Disgustosi puffi! Vi farò vedere io! Vi punirò per aver colpito Gargamella! Oddio, gli ho tirati i miei diamanti! Ai! Dove sono andati, puffi? Devo prendere i diamanti! So io come impossessarmi dei loro diamanti! Sì, i puffi saranno felici di regalarmeli quando avrò messo in atto il mio piano. Ricordati, Brontolone, il grande puffo ha bisogno di tantissimi sassi, perciò devi tenere gli occhi bene aperti. Per puffarlo in parole povere, chi dorme non piglia sassi. Era solo uno scherzo. Io ho degli scherzi! No! Ma ancora di più le trappole!
meglio. È per questo che il grande puffo dice sempre: chi va piano va sano e va lontano, e la prudenza non è mai troppa. Aiuto, aiuto! Noi odiamo Gargabella. Vi prego di non spaventarvi troppo. Mi dispiace che sia successo questo incidente. Davvero? Ma che dici? Ah, sì, sì, mi dispiace, certo. Avrei giurato di aver tolto tutte queste vecchie trappole. Potrebbero fare del male a qualche povero puffo, Ma dove vanno? Aspettate un po', amore. Ciao, ciao. Vi auguro una bellissima giornata. Esprimermi con gentilezza mi fa venire l'orticaria. Andiamo, Birba. Dobbiamo prepararci alla prossima buona azione. Andiamo. Con le sabbie mobili prenderò un paio di puffi. La Gargabella! Oh, poveri piccoli puffi, è terribile. Non dovete preoccuparvi, vi salverò io. Oh, Gargabella, non posso crederci, ci ha salvato la vita. Oh, certo, altrimenti gli amici a che cosa servono? Ma Gargamella, non sei mai stato nostro amico prima d'ora? Sì, sei sempre stato un vecchio mago cattivo. Sì, ma mi sono ravveduto e ho deciso di abbandonare per sempre i miei metodi malvagi. E volete sapere una cosa? È davvero piacevole essere più piacevoli. Allora perché non andiamo al vostro villaggio per portare al grande diamante, cioè al grande puffo, la buona notizia? Ehi, grande puffo, indovina chi viene a cena. Non preoccupatevi, li abbiamo invitati noi. Sì, siamo caduti nelle sabbie mobili e Gargamella ci ha salvati. Lo sapete, poco fa ha salvato anche me e Brontolone. Ma come è possibile? Come vedi, sono diventato buono. Non ci credo, neanche un puffo. Oh, grande puffo, abbi pietà di me. Sapessi quanto mi sento solo, sempre in lite con voi, che siete tanto bravi. Hai fatto amicizia con nessuno. Pazzi, cari fratelli. Non riesci ad ingannarmi, Gargamella. Ma cosa dici, grande puffo? Almeno permettiamogli di provare la sua sincerità. Grazie, fratello vanitoso. Dunque, puffetti, io vi aiuterò a portare questa legna al villaggio. Così potremo fare una bella chiacchierata amichevole. No, abbiamo già chiacchierato abbastanza. Venite, puffi, dobbiamo andare via. Ma grande puffo, a me sembra sincero. Ciao, ciao, Gargamella! Ciao, ciao! Se non mi daranno i diamanti con le buone, me li dovranno dare con le cattive! Oh, guarda chi c'è, salve! Mi dispiace moltissimo, Gargamella, ma il grande puffo ha detto che non dobbiamo parlare con te. Oh, ma ho soltanto bisogno di un piccolissimo favore, sai, una cosa tra amici. Ah, sì? Sì, vorrei chiedere in prestito quei sassi che avete al villaggio. Ah, sì, certo, te ne posso portare un carro se vuoi. Lo farai davvero? Grazie, grazie tanto. Torno subito. Se continuerò ad essere gentile, morirò d'orticaria. Accidenti! E sono ritornato, Gargamella! Ecco i sassi che mi hai chiesto! Che meraviglia! Portameli qui! Ce l'ho fatta, Birba! Ce l'ho fatta! Sono ricco! Anzi, ricchissimo! E per festeggiare questa grande occasione, ti regalo quel puffo! Miau, buono! Eccoli qua! Fammeli vedere, oh! Ma si può essere più imbecilli di un puffo? Questi sono soltanto dei sassi. Ma, tu hai detto che volevi dei sassi e allora io ho portato dei Lascia sassi. Lascia perdere, tontolone. Finalmente ho capito quello che voleva Gargamella. Quei diamanti che hai trovato oggi. Ah, diamanti. Che cosa sono i diamanti, grande puffo? Sono questi e hanno un grandissimo valore nel mondo degli esseri umani. Il tuo falso amico Gargamella ha tentato di approfittare della tua gentilezza. Oh, ma... Venite, miei piccoli puffi, abbiamo chiuso con questo mago. Aspettate, e vi darò in cambio questa bella collanina e vi regalerò questo specchietto e tante altre cose. Ma neanche per idea, brutto imbroglione. Ma grande puffo, mi servirebbe uno specchio nuovo. E a me piacerebbero quei nastri puffanti. E quella collanina non è niente male. Io voglio quello, io voglio la collanina. Anch'io, no, io voglio
io voglio lei. Va bene, ci incontriamo domani a mezzogiorno vicino al fiume. E quando mi avrete dato tutti quanti i diamanti, io vi darò tutte queste belle cosine. Abbiamo portato tutti i diamanti, Gargamella! Finalmente sono miei! Oh, che meraviglia! Molto bene, adesso vi darò tutto quello che vi spetta! Ma il sacco è vuoto! Non lo è più! Prevedevo che sarebbe successo e perciò mi sono preparato! Puffa il mio incantesimo, magia potente! Stai sprecando il piatto, grande Puffo, è troppo tardi! Puffa il mio incantesimo, magia potente, e proteggi dall'inganno il Puffo innocente. Finalmente, Birba, siamo ricchi, ricchissimi. Non ne sarei tanto sicuro, Gargamella. Ma come? C'erano i Puffi? O dove sono i miei diamanti? Si trovano nell'altro sacco, grazie a un rapido scambio magico. Oh no, i diamanti! Oh, grande Puffo, perdonaci per aver dato ascolto al mago cattivo. Ma ci era sembrata una brava persona. E questo, cari Puffi, serve a dimostrare che esistono persone di cui non ci si deve fidare. Già, hai proprio ragione, grande Puffo. In altre parole, non bisogna mai accettare le caramelle da un estraneo né da un mago cattivo, perché il mago cattivo perde il pelo, ma non il vizio. Che è meglio.